Gonner è un videogioco sviluppato da Arty Nerd e pubblicato da Raw Fury. Uscito per PC il 12 ottobre 2016 e il 29 giugno 2017 su Switch, appartiene ad un genere ibrido, con alcune dinamiche provenienti dai roguelike e dai platform. Descrivere un gioco come Gonner ad una persona che non l'ha mai provato è estremamente difficile. Non è sufficiente dire che esso amalgami molto bene le meccaniche di due tipologie di titoli, dal momento che il piccolo gioiellino di Heart in Heart è molto più di questo. Gonner rappresenta difficoltà allo stato puro. Non si tratta di un gioco frustrante in cui ci troveremo enormemente svantaggiati rispetto ai nostri nemici. Anzi, il protagonista del titolo avrà tutta una serie di abilità, poteri e bocche di fuoco, spesso molto potenti. Il principale motivo di sconfitta sarà infatti additabile a noi, per non aver saputo sfruttare tutte le sue potenzialità. La storia di Gonner è molto semplice e risulta più un pretesto per entrare in azione che un vero fulcro del videogioco. Sally è una balena azzurra ed è l'unica nostra amica, ma purtroppo è in preda ad una sorta di tristezza irreversibile. Per questo motivo il protagonista deciderà di avventurarsi nelle profondità del mondo, affrontando nemici famelici e insidiosi livelli, pur di aiutare la sua amica balena. Lo stile grafico, per quanto molto minimale e avido di particolari, si ispira ottimamente alla tipica festa della Santa Morte messicana. Infatti, non a caso, Morte sarà l'altro nostro amico, che ad ogni fallimento ci aiuterà a riequipaggiarci, per ritentare la sorte in una nuova partita. Heart in Heart è stata in grado di dare la propria impronta originale al titolo, anche sotto questo punto di vista, disegnando un mondo in perenne moto e che scompare nel nulla quando non illuminato. Più precisamente sono proprio le animazioni, presenti anche per i muri dei vari scenari che incontreremo, a stupire più di qualsiasi altra cosa a livello visivo. Pregevoli anche gli effetti sonori e la colonna sonora, quest'ultima sempre in sintonia con il tono della produzione, e avente brani orecchiabili e che restano facilmente impressi nella mente del videogiocatore. Passando invece alle meccaniche di gioco, c'è molto di più da dire. I livelli, costruiti ogni volta proceduralmente e strutturati in due dimensioni, mostrano il lato più platform del videogioco. Il protagonista, tra le varie abilità che possiede, può effettuare un doppio salto e può scivolare sui muri verticali, rallentando così la caduta verso il basso. Inoltre, può portare sempre con sé un massimo di tre oggetti: un'arma, che va dal semplice mitra ai laser, un teschio, che oltre a stabilire il numero di punti vita può donare anche abilità passive, e un oggetto attivo. Questi ultimi sono vari, e come per teschi e armi vanno sbloccati man mano che si gioca a Gonner. Il sacchetto di munizioni ci permette di ricaricare l'arma, la pinna di squalo ci farà sparire rapidamente e senza consumare colpi, e la tanica di ossigeno fermerà per qualche secondo tutti i nemici. Questi sono solo alcuni degli oggetti attivi sbloccabili. Altra particolarità del titolo è il sistema di monete, che nel gioco sono chiamate glifi, e si possono ottenere solo attraverso serie di 5 uccisioni, costringendo così il giocatore a dover spesso correre nei livelli per non far scadere la combo. In Gonner esiste la morte permanente, così come in qualsiasi altro roguelike, ma se si possederanno sufficienti glifi si potrà pagare la morte per avere una nuova opportunità e proseguire da dove si era rimasti. Il prezzo che sarà richiesto per proseguire senza ricominciare da capo sarà ovviamente sempre più alto dopo ogni nostro fallimento, obbligandoci a fare sempre la massima attenzione durante la nostra partita. Essere sconfitto troppe volte, infatti, decreterà la nostra fine definitiva. Gonner, in conclusione, è un titolo difficile, che richiede grande maestria per poter essere padroneggiato a dovere. Fortunatamente riesce a non essere ripetitivo, almeno non quanto altri concorrenti del genere, e si può acquistare su Steam ad un prezzo tutto sommato economico.